quattro lacrime amare, due parole d'amore, cinque sguardi rubati, tre baci fugaci, ma un solo cuore. La band siciliana Tintinnabula torna a far parlare di sé grazie all'ultimo singolo dal titolo Strega. Atmosfere barocche si presentano nel videoclip, che è un viaggio visivo che trasporta lo spettatore in un mondo di simboli e allegorie. Strega è una sorta di malefatta, una sorta di delusione amorosa, diciamo, una versione diversa dell'amore. Un amore un po' contorto, un amore a volte autolesionista. E quindi abbiamo giocato sul discorso della magia, un po', quindi una sorta di maledizione, una sorta di sortileggio che viene fatto attraverso delle parole, attraverso la musica che noi andiamo a suonare in questo brano. C'è un videoclip a corredo del brano che presenta una fotografia molto barocca. Sì, abbiamo lasciato spazio al nostro regista Salmino Martincillo, che collabora con noi ormai da più di 10 anni, e ci affidiamo completamente a lui per quanto riguarda il discorso video e tutto quello che ne concerne. Che sonorità avete scelto? Strega, diciamo, è un percorso fatto da Tintinnabula nell'arco degli anni, che ci porta anche a un nuovo tipo di sonorità, che già sono state affrontate con Mangiafuoco 2 anni fa, col primo singolo, che è un nuovo progetto dedicato ai cattivi, una nuova versione, una rivisitazione in chiave tintinnabulesca dei personaggi un po' più scuri, diciamo. E quindi porta anche delle sonorità che man mano negli anni sono entrate nel nostro background musicale, quindi non è soltanto rock, ma è un miscuglio di tanti generi e tante situazioni diverse. Già state lavorando, è pronto il prossimo singolo? Stiamo lavorando su un prossimo singolo che speriamo che, se tutto vada bene, uscirà periodo natalizio, e speriamo di fare contenti i nostri fan.